Oh questo è l'Olimpo, già mi ha rotto i colgioni questo lino E' la frase, è la stessa frase che è spuntata nel trailer vecchio Siete bene E questo era ancora il vecchio, ma... Sì, i suoi stori, il palese Deve essere divertente Ma non è un gioco Ma non è un gioco Ma non è un gioco Grazie a tutti. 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 Vai cazzo vai cazzo! Vai cazzo! Vai cazzo! Vai cazzo!